Lo United Riccione al Francani, Tana del Salso Maggiore, vuole dare continuità alla vittoria interna contro il Sant'Angelo. E l'avvio è promettente perché già al quinto i biancazzurri trovano il vantaggio. Break di Bellini e sfera sui piedi di Ferrara, la cui conclusione a giro, deviata di testa da Bran, finisce alle spalle di Galletti. 1-0 per i ragazzi di Gori. La reazione di padroni di casa è immediata. Passo minuto e Sing di testa serve in avanti Mingiano, che scambia con Berti. Si sistema il pallone e va alla conclusione, costringendo Pezzolato alla deviazione in angolo. Al nono, capitan Morigoni riceve da Pedretti calcio da fuori area. L'estremo ospite deve ancora deviare in corner. Angolo per il Salso Maggiore. Morigoni trova la deviazione vincente, ma l'arbitro aveva già fischiato un'irregolarità di Montesi ai danni di Colombo. Al ventunesimo, sulla punizione di Mingiano, arriva la deviazione aerea di Orlandi, che anticipa tutti e griffa l'1-1. Lo United rischia al 28esimo sul sinistro di Mingiano, ma Pezzolato non si lascia ingannare dal rimbalzo del pallone. Ci prova anche Berti, che va via sinistra. Frena, si aggiusta la sfera e calcia, senza però trovare il bersaglio. Dall'altra parte del campo, la punizione dal limite dell'area di Ferrara al minuto 36 è alta di un soffio. Al 39esimo lo United Riccione torna in vantaggio. Padovan per Gambino. Lancio in verticale per Ferrara, che si infila tra Morigoni e Bran e calcia. Galletti ribatte sui piedi dello stesso Ferrara, che serve Padovan. Il numero 21 controlla di destro e di sinistro spedisce in fondo al sacco. Bella azione in velocità dei biancazzurri. Lorchi Panizze per il velo di Padovan, che poi riceve da Ferrara. Attende l'arrivo del Giorgiano e gli riconsegna il pallone. Il tiro del numero 16 di Gori è tra le braccia di Galletti. La prima frazione si chiude con una caduta in area di Berti, sulla quale il direttore di gara, Falleni di Livorno, manda le squadre negli spogliatoi. Si va all'intervallo con lo United Riccione avanti 2-1. Al 14esimo della ripresa è Lorchi Panizze per Padovan. Tocco per Bellini, che a sua volta mette in moto Gambino, che disegna una parabola perfetta che non lascia scampo all'estremo di casa. E il gol del 3-1. Al 19esimo Morigoni pesca in area Berti, la cui conclusione si trasforma in un assist per De Sagastizabal. Pezzolato si salva in due tempi. Al 23esimo Berti verso Brunani, che lascia calciare Cappadonna. La sfera percorre tutto lo specchio prima di finire a fondo campo. Al 25esimo Ferrara e Padovana duettano. L'ex Rimini può controllare e calciare di destro da ottima posizione, ma alza la mira. Alla mezz'ora D'Antoni se ne va in campo aperto e una volta tu per tu con Galletti calcia a colpo sicuro, mandando la sfera a scheggiare la traversa. Ci prova ancora Berti, solo esterno della rete per il numero 10 di casa, che poi al 40esimo manda in porta De Sagastizabal, ma Pezzolato gli chiude lo specchio. Poi dice no anche al tentativo di tapin di Koulibaly. Finisce 3-1 per lo United Riccione, che infila la seconda vittoria consecutiva e sale a quota 13 in classifica. Domenica al Nicoletti sarà derby con il Ravenna.